I Vangeli apocrifi sono una realtà enormemente vasta. Oltre agli apocrifi dell'Antico Testamento esistono infatti quelli del Nuovo Testamento. Abbiamo detto nell'incontro precedente che il concetto di apocrifo significa libro segreto, nascosto. E poi si è utilizzato questo termine per indicare genericamente tutti i testi che non rientrano nel canone biblico. Quando parliamo dunque di apocrifi del Nuovo Testamento, noi facciamo riferimento a scritti antichi, posteriori a quelli del Nuovo Testamento. Quindi a partire dal secondo secolo in poi, che hanno però una forma letteraria simile in qualche modo agli scritti canonici. Questi testi sono tantissimi. Abbiamo ad esempio l'edizione, secondo me migliore, curata dal professor Erbetta, in 4 volumi. Il primo volume contiene Vangeli e testi giudeo-cristiani e gnostici. Il secondo volume contiene racconti dell'infanzia, della passione, dell'assunzione di Maria. Ci sono poi gli atti apocrifi, racconti delle vite degli apostoli, le lettere e le apocalissi apocrife. Quindi il materiale è enorme, estremamente variegato, frutto di fantasia letteraria, di riflessione teologica che assomiglia molto al romanzo. Mancando alcune informazioni nel racconto dei Vangeli, degli atti, si sono aggiunti testi con intenzione spesso religiosa che colmavano le lacune, ma romanzi di fantasia. Non sono stati considerati canonici perché erano marginali, legati solo ad un piccolo ambiente, oppure molto tardivi. Per non parlare in genere, vorrei fare un esempio con un testo molto importante. Nel primo volume di questa raccolta degli apocrifi del Nuovo Testamento troviamo i testi più antichi. Possiamo parlare di 3 categorie di testi apocrifi fra i più antichi. Gli agrafa, i testi giudeo-cristiani e i Vangeli gnostici. Vediamoli uno per uno. Il concetto di agrafon, vuol dire non scritto, definisce qualche parola di Gesù che non è conservata nei testi evangelici. Nel Nuovo Testamento ci sono delle parole attribuite a Gesù che non sono presenti nei Vangeli. Facciamo un esempio. Negli Atti degli Apostoli al capitolo 20, Luca, che scrive il libro, fa dire a Paolo in una sua omelia che Gesù ha detto è più beato il dare che il ricevere. Questa frase nei Vangeli non c'è. È un agrafon, è scritto negli Atti, ma non nei Vangeli. Ma troviamo delle varianti nei manoscritti dei Vangeli. Qualche testo manoscritto ha aggiunto
alcune espressioni che non sono ritenute autentiche. Ci sono poi le citazioni dei padri. In alcuni scritti patristici abbiamo dei riferimenti a parole dette da Gesù che però non sono documentate né nei Vangeli né negli altri scritti del Nuovo Testamento. Forse i padri li hanno ricevuti dalla tradizione orale. Clemente Alessandrino, ad esempio, nel suo libro intitolato Stromata, riferisce questo detto, logion di Gesù. Chiedete le cose grandi e le cose piccole vi saranno date in aggiunta. Potrebbe tranquillamente essere un detto di Gesù, ma non c'è nei testi canonici. Quindi appartiene a quel mondo ampio degli apocrifi. È il primo esempio, gli agrafa. Il secondo tipo è quello dei Vangeli giudeo-cristiani, cioè produzione letteraria legata ad ambienti di ebrei divenuti cristiani, ma rimasti anche ebrei. Si chiamano giudeo-cristiani proprio per indicare entrambe le posizioni. Questi testi noi li conosciamo attraverso le citazioni dei padri. È il Vangelo di Pietro, il Vangelo degli Ebioniti, cioè dei poveri. Sono testi che hanno avuto una fortuna molto limitata, scritti in territorio palestinese da gruppi che sono rimasti giudei, ma hanno anche accolto la predicazione di Gesù e hanno composto una loro documentazione religiosa. I padri più antichi che hanno avuto a che fare con questo ambiente conoscevano questi testi e in qualche caso ne hanno riportato delle frasi. E allora, prendendo qua e là dai testi dei padri, abbiamo ricostruito vagamente questi antichi testi. Molto più importanti per estensione e per quantità sono i testi gnostici. Conoscevamo questo mondo gnostico con una abbondante produzione letteraria, soprattutto dalla testimonianza di Ireneo di Lione, che ha scritto un'opera monumentale intitolata Adversus Ereses, contro le eresie, pubblicata nel 180 d.C. Ireneo è vescovo di Lione in Gallia, ma è originario di Smirne, vicina a Efeso, nell'ambiente dove visse Giovanni, dove nacque il quarto Vangelo, l'Apocalisse. Ha quindi una conoscenza di prima mano dell'ambiente apostolico. Ireneo si rese conto che circolavano nell'ambito cristiano molti testi che erano fuorvianti e quindi li presentò e li contestò. Il primo libro della sua grande opera è la presentazione delle opere principali del mondo gnostico. Il secondo libro è la confutazione, dettagliata presentazione delle teorie con un atteggiamento di contestazione. Dal terzo libro al quinto fa un'opera di ricostruzione e presenta un'autentica dogmatica cattolica partendo dal fondamento dei 4 Vangeli canonici. L'opera di Ireneo, con queste citazioni, aveva fatto conoscere il mondo gnostico.
Gnosis in greco vuol dire conoscenza. Il cosiddetto gnosticismo è un movimento enorme e variegato, ha delle origini pre-cristiane, ma ha trovato nell'ambiente cristiano un terreno fecondo e partendo da alcune posizioni teologiche, soprattutto giovannee, ci sono stati dei pensatori, autentici filosofi o teologi, o fondendo insieme teosofi, che hanno sviluppato delle riflessioni sul senso del mondo, sulla struttura cosmica, sulla possibilità di salvezza attraverso la conoscenza. Ci fu una scoperta archeologica molto importante nel 1946 in un villaggio dell'Alto Egitto, nel monastero di Kenoboschion, nel paese di Nag Hammadi. Casualmente venne scoperta una biblioteca, per lo più con testi scritti in lingua copta, che era l'evoluzione dell'antico egiziano. Copto è una deformazione del greco Aegyptos, quindi copto vuol dire egiziano. Ha un alfabeto che sembra il greco, un po' come il cirillico per la Russia. È un alfabeto che è partito dal greco e ha aggiunto alcuni segni, ma la lingua è completamente diversa, perché è una lingua camitica, evoluzione tardiva dell'antico egiziano. Questi testi del III, IV, V secolo in lingua copta erano la traduzione dei testi originali più antichi, anche del II-III secolo, scritti in greco, ma sconosciuti. Si sapeva qualcosa attraverso Ireneo e altri autori antichi che avevano citato. Nel 1946 questa scoperta archeologica portò alla luce un'intera biblioteca. Anche se in traduzione copta avevamo la possibilità di conoscere direttamente dei testi di queste comunità. Fra tutti i vari libri che si sono trovati, quello, a detta degli studiosi, decisamente più importante è il Vangelo di Tommaso, studiato da molti autori, con particolare attenzione al suo contenuto. Allora, cerchiamo di capire di che cosa si tratta. È un testo chiamato Vangelo, ma che non assomiglia ai Vangeli canonici, ma semmai ad una forma più antica dei Vangeli canonici, perché è solo una antologia di detti, una raccolta di logia. Si tratta di 114 frasi, elencate senza un ordine preciso, semplicemente una antologia di parole attribuite a Gesù. Comincia così: sono queste le parole segrete che Gesù, il vivente, ha proferito e Didimo Giuda Tommaso ha messo in iscritto e ha detto: chi troverà la spiegazione di queste parole non gusterà la morte. Questo è il titolo introduttivo. Segue il primo logion. Gesù ha detto: colui che cerca
non cessi di cercare finché abbia trovato. Quando troverà, sarà sconvolto. Sconvolto si meraviglierà e sarà re sul tutto. Non c'è storia, non c'è racconto. In tutto il testo attribuito a Tommaso non c'è narrazione di fatti, di opere compiute da Gesù, ma solo detti. Questo è il primo. Come possiamo valutarlo? Potrebbe anche essere originale. Il testo che noi abbiamo trovato a Nag Hammadi è in copto e tardivo, ma è una traduzione. L'originale greco era della fine del I secolo, inizio del II, molto antico, molto vicino alla stesura dei Vangeli canonici. Di fatto, analizzando tutto questo testo, noi troviamo che ci sono logia molto diversi fra di loro. Alcuni sono simili a quelli che troviamo nei Vangeli sinottici. C'è una conservazione tradizionale differente, ma il detto è lo stesso che abbiamo anche nei Vangeli. C'è una seconda categoria di detti che potrebbero essere autentici, cioè sono coerenti col modo di parlare di Gesù, non insegnano dottrine strane, non sono esoteriche, cioè riservate a quell'ambiente ristretto di credenti gnostici chiusi in una setta di iniziati. Infine, ci sono altri detti, e sono numerosi, o incomprensibili, cioè formulati con un linguaggio che per i non iniziati non dice nulla, oppure con affermazioni vistosamente strane. Il Vangelo di Tommaso è un bel documento di Vangelo apocrifo. È un testo che non fu buttato via dalla Chiesa, condannato, bruciato, ma si emarginò da solo, perché nacque in un ambiente ristretto. Nacque in una comunità che aveva ancora i contatti con la tradizione apostolica, tant'è vero che conosce molti insegnamenti di Gesù documentati negli scritti apostolici. Ma a questa base tradizionale e autentica aggiunse altro materiale frutto di riflessione. Questo autore o questi autori che produssero il testo aggiunsero del proprio. L'opera non fu divulgata, venne letta in quell'ambiente, non raggiunse nemmeno tutto l'Egitto. La conosce Ireneo perché è un grande ricercatore, si è impegnato a fare il censimento di tutto questo materiale. Ma Ireneo non aveva nessuna autorità nell'ambito della Chiesa. Non dimentichiamoci che in quei secoli l'impero romano perseguitava a più riprese il mondo cristiano. Non c'era nessun legame fra il potere civile e la struttura ecclesiale. I vescovi erano persone marginali nel mondo romano, non avevano nessuna autorità e quindi Ireneo scrive un libro, semplicemente. Non ha il potere di raccogliere i testi che non gli piacciono e bruciarli o distruggerli. Di fatto quei testi erano marginali e rimasero marginali,
conosciuti solo nell'ambiente dove erano nati, sparirono. In quel monastero, dove erano stati tradotti in copto e conservati, finirono in unica copia. Distrutto il monastero, quei testi rimasero sepolti lì e furono riportati alla luce nel 1946. Mentre il Vangelo di Matteo, di Luca, di Marco, di Giovanni furono tradotti in tutte le lingue e letti in tutte le chiese del mondo ininterrottamente per 2000 anni. C'è una notevole differenza. Non possiamo mettere sullo stesso piano i due testi, perché il Vangelo di Tommaso è un testo particolare, frutto di un ambiente ristretto. Non fu conosciuto né accolto praticamente da nessuno fuori dell'ambiente dell'autore stesso. Proviamo a vedere qualche esempio di logion. Ne abbiamo uno, il 107, ad esempio, dove troviamo una parabola ben nota. Vi leggo il testo del Vangelo di Tommaso. Gesù ha detto: il regno è simile a un pastore con 100 pecore. Una di esse si smarrì, la maggiore. Egli lasciò le 99 e cercò l'unica, finché la trovò. Stanco, disse alla pecora: ti amo più delle 99. Riconosciamo qualche ritocco. Ci sono delle varianti, ma sostanzialmente il testo è quello della tradizione evangelica. Diciamo che questa parabola, comune a Matteo e a Luca, assente in Marco, appartiene ad una raccolta di logia che gli studiosi hanno definito fonte Q, di Quelle alla tedesca, la fonte, questa antologia di detti. E probabilmente era un'antologia simile a quella del Vangelo di Tommaso. Alla seconda categoria potrebbe appartenere il logion 82, cioè non lo troviamo nei Vangeli né negli scritti neotestamentari, ma potrebbe essere veramente di Gesù. Gesù ha detto: chi è vicino a me è vicino al fuoco, chi è lontano da me è lontano dal regno. È un detto enigmatico, ma abbastanza comprensibile. Appartiene al linguaggio tipico di Gesù. Chi è vicino a lui è vicino al regno, perché Gesù è il regno in persona, ma tuttavia essere vicino a lui è come essere vicini al fuoco. È possibile bruciarsi, bisogna stare attenti, o lasciarsi prendere da questa fiamma d'amore che coinvolge. Troviamo invece degli altri versetti dove ci troviamo di fronte ad un modo di parlare tipicamente gnostico diverso da quello dei Vangeli. Il terzo detto. Gesù ha detto: se coloro che vi conducono vi dicono ecco il regno è nel cielo, gli uccelli del cielo vi precederanno. Se vi dicono è nel mare, i pesci vi precederanno. Ma il regno è nel vostro interno e fuori di voi. Quando voi conoscerete voi stessi, allora sarete conosciuti e saprete che voi siete i figli del Padre vivente. Se però non vi conoscerete, allora sarete in povertà e voi sarete la povertà. In qualche modo riconosciamo un linguaggio evangelico, ma c'è anche una stranezza, una insistenza sulla conoscenza, un discorso intimista, quasi psicologista.
Leggendo il settimo Logion non siamo in grado di commentarlo. Gesù ha detto: beato il leone mangiato dall'uomo, così il leone diverrà uomo. Maledetto l'uomo mangiato dal leone, l'uomo diventerà leone. Cosa vuol dire? Il leone è immagine del cattivo, del forte? Se vai con uno cattivo diventi cattivo? Però puoi anche convertire il cattivo e farlo diventare buono come te. È possibile che voglia dire questo o vuole dire altro? Logion 19. Gesù ha detto, sempre così iniziano: beato colui che è esistito prima di venire all'esistenza. Se mi diventerete discepoli e ascolterete le mie parole, queste pietre vi serviranno. Avete infatti 5 alberi nel paradiso. Essi non si muovono in estate e in inverno, né le loro foglie cadono. Chi li conoscerà non gusterà morte. E qui riconosciamo che ci sono dei riferimenti esoterici, delle allusioni a realtà che noi non conosciamo bene, che vanno decisamente fuori dell'ambiente evangelico canonico. Questi testi conviene conoscerli. Se qualcuno ha la voglia di prenderne visione, li può trovare facilmente tradotti in italiano, anche abbondantemente commentati, ed è bene leggerli. Piuttosto che coltivare dubbi immaginando che ci siano delle cose particolari che la Chiesa ha voluto nascondere, leggeteli attentamente. Vi accorgerete da soli delle differenze fra i Vangeli canonici e questi. E si può comprendere anche bene perché i 4 canonici siano stati accettati da tutti, letti, commentati e utilizzati nella liturgia, e questi invece siano rimasti patrimonio di un piccolo gruppo. Vi leggo l'ultimo, il 114, quello che chiude tutto il testo. Simon Pietro disse loro: Maria se ne vada da noi, perché le donne non meritano la vita. Gesù rispose: ecco, io la trarrò così da renderla uomo. Così anche lei diverrà spirito vivente, simile a voi uomini. Ogni donna che si fa uomo entrerà nel regno dei cieli. Qui il concetto di donna è sentito come sinonimo di inferiore, di imperfetto. Per salvarsi la donna deve diventare uomo. Simon Pietro vorrebbe allontanare Maria di Magdala, la Maddalena, perché lei non merita la vita. Gesù promette di trasformarla in uomo. Non c'è decisamente una valutazione positiva della donna, né alcun riferimento al matrimonio di Gesù. Anzi, il mondo gnostico disprezza la materia, la considera cattiva, e l'elemento femminile è letto sempre come sinonimo di materiale, imperfetto e inferiore. Bisogna alzare il livello. La donna deve diventare uomo per poter diventare spirito vivente. Donna, uomo, angelo. C'è una salita nella scala degli esseri. È strano che vengano utilizzati questi testi da coloro che vorrebbero invece valorizzare tutti questi aspetti della femminilità, della sessualità, perché questo mondo è disprezzato enormemente nella tradizione degli gnostici. Leggendoli e confrontandoli ci accorgiamo della grandezza e della validità dei nostri testi.